Su chiamata dei servizi speciali siamo intervenuti sul borgo antico di Amatrice in seguito al sisma avvenuto la notte dell'altro ieri. Alle 9:30 circa eravamo sul posto insieme al mio cane Sarotti. Abbiamo fatto una ricerca sotto delle macerie, cui ci hanno detto che forse c'era qualcuno sotto. E il cane è subito segnalato immediatamente la presenza di persone al di sotto delle macerie e scavandoli nell'immediatezza abbiamo visto subito il pigiama di una bambina o un bambino, e dopo i vigili del fuoco hanno continuato a scavare e hanno rinvenuto una bambina che in seguito ci hanno anche detto che non era morta ma era viva, è stata rianimata.